La stagione del Teatro Traetta di Bitonto entra finalmente nel vivo con la commedia di Peppino De Filippo, Non è vero, ma ci credo, e con la figura protagonista, Gervasio Savastano, interpretato dall'attore napoletano Enzo De Caro. Una commedia che gioca magistralmente sull'eterna lotta fra credenze e superstizione. Tutti i personaggi presenti sulla scena subiscono passivamente le fissazioni e le ipocondrie del protagonista, avaro direttore di una grande azienda, che lo portano a stilare un regolamento da far rispettare alla lettera, per evitare qualsiasi tipo di cattivo presagio per i propri affari. Non lo dico io, lo dice il regolamento. Giusto. Invece vedere l'uomo gobbo porta bene. L'uomo gobbo porta sempre bene, vederlo, nominarlo, toccarlo. Costretto a licenziare un suo dipendente dal nome bizzarro Belisario Malvurio, perché portatore, secondo lui, solo di sciagure, assumerà un nuovo dipendente affetto da gobbismo e quindi fortunato secondo le dicerie. Ho visto proprio dentro di me il vostro sguardo. Perché nel vostro sguardo c'è lo sguardo di un giovane che può già cominciare da oggi il suo lavoro con uno stipendio di 1.100.000 lire. Una commedia scritta nel 1942 dal grande autore napoletano, fratello di Edoardo De Filippo, che è stata rielaborata in scena dal regista pugliese Leo Muscato, adattandola ad un periodo molto più recente, dove i riferimenti passano da Maradona a Pino Daniele, accostandoli ad altri partenopei degli anni Ottanta. Una commedia dunque ben riuscita, che scalda i motori per il prossimo appuntamento con l'attore barese Ettore Bassi, che questa sera alle ore 21 porterà in scena L'attimo fuggente, storia d'amore. Amore per la poesia, amore per il pensiero, amore per la vita di Tom Schulman, da cui prende il titolo l'omonimo film di Peter Weir con protagonista Robin Williams.